Ssshh! Cari signori da mia, se vorrete chiedere vostra figlia, seguite le mie indicazioni. Se chiederete la polizia, lo saprò, e sarai morirai. Il nuovo dello scambio sarà il nuovo nuovo discorso. Lo scambio avrà il quattro agosto a mezzogiorno. Il progetto dello scambio sarà il più grande diamante dell'onore. Il progetto di lui, il progetto di lui, il progetto di lui. E il progetto di lui, il progetto di lui, il progetto di lui. Un, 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 un... Ah, nante subarascino. E adesso? Ridateci sarei! Ah! Zorzo! Churo tocage! Kono... Oni! Hi to te nasi! A- Gokwa prisin! Ah! Dane! Dane che vieni an! Komoma e saane! Andate! Giorgio, Giorgio Giorgio, Roro, è andati via Giorgio Porca miseria, che male Fortuna che avevo il giubbotto antiproiettile Fa un male cane lo stesso Giorgio, credi che il piano di Achecisa funziona? Che riesce a... Zitta, zitta, pazza Potrebbero esserci ancora degli scagnozzi di Kurotokagen ed intorno Per farti scoprire Comunque, non abbiamo altra scelta Ci dobbiamo fidare L'altra sera in albergo il signor Achecisa aveva già capito tutto Stai su, amore, stai su Vieni Te l'ho detto, non abbiamo altra scelta Dobbiamo fidarci E sperare che il signor Achecisa ci riesca E adesso andiamo Prima che tornino a controllare il mio cadavere Sotto, Giorgio Che c'è? Non è il pubblico, adesso Ma che pubblico? Vieni da, ma io? Dove è tirato? È scaramantia, ma lascia stare È scaramantia Non è? Non è? Non è? Non è? Giorgio Lo so benissimo Che fai finta Sa Alzati Se sei un uomo Giorgio Giorgino Giorgio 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 Ragni Ma Doe rations Giorgio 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 Zorzo! Zorzo! Ti ricordi, Zorzo? Notte romantica per a Fontana di Trevi. E nostro matrimonio, morto, kawaii, in piccola chiesetta su pevere. E l'una di mire, a Pisa. E quando siamo stati a Veneta? Anatoa, totemoya da Shikappa. Demo, subete wa, kawaii, shimatta. Zanahe è nata. E tu pensavi solo re. E tuo lavoro, sei diventato egoist. So io, cono, egoisto. Sempre messa Zanahe, e tuoi diamanti prima di me. Tua moglie, tuo amore. Sei diventato vecchio porco. Sono buta, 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 yasi! Eeeeee! Sai cosa ti dico? Sono contenta che sei moruto. Ora, finalmente, sono libera. Watashi wa. Giu. Giu. Giu mandawa. Uaaaaa. Uaaaaaah. Ah, zo dava.... . ... Amore, ciò dà i tassimassumane, amore. Giorda, è un pavotino? D'accusi! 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 D'accusi, dove sono? Questo ondeggiare! Sono su una nave! Mamma! Papà! E Akechi? Avrà in mente un piano? Vorrà salire sulla nave e fare qualcosa? D'accusi! Questo è quello che si tratta di Kuro Togage. D'accusi! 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 che splendore, la stella del Nilo è stupenda! Cosa, Cosa miso che... Ah! Sanae san! Sanae san, desu ca? Ah! Akechi san? Ah, hai, Sanae desu! Eh, non c'era ni? Sì! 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 Meno male, ho un piano per tirarmi fuori di qui! Forse posso aiutarlo! Nanika, Otetsu Dai, Teichiru Kotoa, Arimasenka? Sì! Sì! Ima sgu, Nanika, Otosio, lo vatasi! Nanika... Oh! La stella del Nilo? Va bene? È qui? No! No! Ya! Ya! Tu non avrai mai il mio gioiello! È mio! È solo mio! Da! È solo mio! Ma! È stato un pezzo di騒ge? Ma! Ma! Sanae san, sei a cosa? Ah... Akechi san... La... La... La stella... Oh... No! Ah! Akechi san! D'o... Akechi san! Vataashi o... Ahahahahahahahahahahahahah! D'o... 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 Il mio figlio! Se non ho accera troppo… L'acchia pilote! L'acchia pilote!! L'acchia pilote! No, lavoro e sottile! Grazie mille, a nata. Akeji san, vatakushi, a nata no koro shiitakunai no yo. Tashka ni, Koro to kare wa tsumetai onna desu. Demo a nata ha tsumetai koro a tatameta. Dakara, a nata o koro sa nak chai ke nai no. A nata watakushi wo tsukkarikete shimao mani. A nata o koro sa nak chai ke nai no.